Sì, sì, sì. Dove sei tu? Sono qui, sono qui, come stai tu? E' l'ultimo dito... Sorella... Sorella dito, sorella dito... Dove sei tu? Sono qui, sono qui... Come stai tu? E' l'ultimo dito, è il frano che si può... Piccolo dito, piccolo dito... Dove sei tu? Sono qui, sono qui... Grazie a tutti.